Ciao amici, come vi avevo anticipato, oggi mi è arrivato il pacco con i markers da OU da 72. Adesso andiamo a spacchettare insieme, ad aprirlo insieme e dopo li proveremo, li testeremo facendo qualche disegno. Mi sa che l'ho aperto dalla parte, ecco qua. Questo è il pacco. Scusate, ma ho la gattina che mi ha rovesciato praticamente tutto. Allora, questo è il pacco. Andiamo ad aprirlo. Eccoli qua. Scusate, ma ho la gattina che sta scavando dentro la scatola. Allora, questi sono i nostri markers. Aspettate un attimo che gliela prendo, altrimenti qua non ci fa sentire niente. Questi sono i nostri markers 62. Vedo già che ci sono anche dei 72. Vedo anche che ci sono già dei toni pelle. Troviamo, come nell'altra confezione, il foglio di plastica per non macchiare il retro e la tabella dei colori, che è un po' più grande perché i colori sono di più. Qui c'è una brochure che ci spiega lo stesso qualcosa sui markers, sulle tabelle dei colori. E questi sono i colori molto belli. La selezione dei colori è davvero varia e mi pare che ci siano pure tutti belli, sì. Andiamo a usarli.